Lei non è d'accordo? A Firenze c'è un bellissimo cimitero e anche a Genova. Sì, forse. Non lo so. Sai, io non viaggio molto. Non ho tempo. Io sono di Hamburgo, voi siete romani? Sì. Bella Roma. Beh, anche la Germania non scherza, eh? L'acqua di Roma, extraordina. Ammazza che caruzzeria. Perché non gli chiediamo il passaggio? Quanto sei ingenuo, bambino. Quella è gente ricca, in un altro mondo. Figurati se fanno... Magari saranno pure fidanzate. E che c'è frega? Mi piace dovemo sposar? Senti un momento. Perché non sali? Ti do un passaggio e tu mi spieghi Roma. pure lui? Pure lui? Certo. E Buda. Siete fratelli, voi due? De quello, ci mancherebbe. Ambediamo la Mustang del 69, fai 200. la vuoi piantare? La vuoi piantare? Ma che è, Doro? Che te la consumo? Ma chi te crede essere? Ma che fa la cazza? Vigile. La guida del Pantheon si è positiva. C'è una guardia buzzona che vi vuole fare la multa perché state in sosta vietata. Tanto non la pago. Sono straniera. Andiamo. Tu non sai niente del Pantheon. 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 Sì. Ma che, amore, ti andrò. Sì. In che va via a un appuntamento. Nino, io taglio. Ma perché? Edamburgo, è meglio. Ciao. Ciao. È molto simpatico il tuo piccolo amico. Ah, sì. Bravo. Hai visto che non era difficile? Mi si è seccata la gola. Scusa. Buongiorno.